Amore, dimmi qualcosa di romantico. Ti bacerei sul collo dopo aver mangiato un tonno sott'olio senza sgocciolarlo. Dimmi qualcosa che mi faccia sentire donna. Non sai parcheggiare. Dimmi qualcosa che ci legherà per tutta la vita. Il mutuo. E ora dimmi qualcosa che mi dia sicurezza. La Juventus non vincerà mai la Champions League. Piuttosto, ora dimmi tu qualcosa che mi faccia sentire un toro. Hai le corna.